La benzina ogni giorno costa sempre di più L'euro cede, precipita, juice valutation Ho comprato anche la moto Usata ma tenuta bene Ho fatto il pieno in autostrada Ho rivenduto già la moto Andavo a cento all'ora per trovarla di Bambia Ho messo cento euro per mezzo serbatoio Oh ma com'è, oh ma com'è Vespe truccate, anni sessanta Benzina in centro sfiora i 2,40 Ma quanto è bello andare in bici O anche fare un giro a piedi Vengo a prenderti stasera Sulla mia torpedo blu Devo fare la benzina Dalla mezz'ora sono giù Poi ho visto quanto costa Mi parcheggio e scendo giù Questa sera ci vediamo Al telefono su-zu-zu Dalla mezz'ora sono giù Dalla mezz'ora sono giù